Start Mamma mia Subito, perfetto Via, subito Andiamo a morire Video più bello del canale Non sarà questo Ti like? 70 Bah, un po' troppi Dici, facciamo una ventina Ma si dai, facciamo 30 dai forse a 30 ci arriviamo Dai a 30 forse ci arriviamo Siamo i più forti, dove sei? Eh non lo so, mi sta ancora caricando quindi Ah, è partita Ma come è partita? Eh si Vedo un lago, quindi io sono nella parte praticamente nord di D3 Ah no, io sono nella parte sud allora Io dovrei essere a nord est di D3, quindi vado a sud est per andare verso di te Esatto Ok Sono in cima alla montagna In cima alla montagna? Allora forse siamo vicini forse L'ho scavallata, sto scendendo dall'altra parte No, non ti vedo proprio Eccoti! Eccoti, ok Mamma mia quanto lontani Ok, andiamo già verso est Si vai Ma ti vedo tutto rosso tra l'altro Anche io ti vedo tutto rosso Eccoci Ciao Liezza Ciao Moriremo tantissimo per il gas Lo sai vero? No, beh per il gas no, spero di no Magari troviamo una macchina Ne dubito Ne dubito Ne dubito anch'io, essendo noi nel nulla Ne dubito altamente Un grill Un grill Stanno sparando a noi, dici? Eh no, ma sono molto vicini Sono molto molto vicini E moriremo per la tua decisione, lo sai Dietzer? Beh, ma almeno... Non tornerò a casa da mia moglie, per colpa tua Ah davvero? C'hai una moglie? Eh, il mio PG ce l'ha Il mio PG ce l'ha Ah ok Eh, esatto E non ci tornerà a casa Non vedrà più le sue bambine Sta arrivando tantissimo eh Ha raggiunto la barricata della strada Corri Liezzar Perché ho l'impressione che moriremo? No dai Tutta colpa tua Lo sapevo? Lo sapevo? Arriva, arriva Non ce la facciamo mai Liezzar No guarda, aia Ma non è vero, non eravamo nel gas Non eravamo nel gas Aia, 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 aia Solti Perché c'è lo dobbiamo fare Doveva essere qui la fine Più o meno 40 divisa Eh ma non finisce sto caso Ah ecco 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 Aia Aia, aia fura No stavo ritorno dentro La macchina davanti a noi Ho visto Oh tanto non ci ha visto mai No no no, fatti sta scappando tantissimo Potremmo essere salvi No, probabilmente siamo salvi eh comunque E' il supermarket credo sia quello lì Eh si Simbolino Il gas sta arrivando E la vita se ne va Quasi Ah lì c'è la macchina possiamo prenderla andarcela Eh ma avranno tutte le chiavi Qui c'è una sacca da morto L'ho visto C'era qualcosino Ma Ma perca miseria avevi assicurato che eravamo salvi Aia Ho detto pensavo Aia Ah è qui alla fine Ma che palle E niente Qua siamo sempre sul filo Andiamo Macchina qua proprio manco a pagarlo Figurati Siamo rimasti 19 però Dai siamo della top 10 squadra Oh Siamo bravi A scappare Siamo incredibili noi due Ti ho detto Siamo bravi a TTT Esatto Che sarà Arrivare nei primi 10 di Per non sparare mai poi Esatto Scherzo Sta arrivando il gas Tantissimo e molto veloce Eh all'incrocio finisce Quindi dovremmo essere salvi All'incrocio questo? Sì Questo incrocio dovrebbe finire Non mi pare che stia finendo No dovrebbe finire Dai Non sta finendo Liezzar Non sta finendo Dai Non sta finendo Vedi che è finito Vedi che è finito Vedi che è finito Ma i poli americani Un bella kappa Non ce lo danno Ma infatti Medikit Molotov Oh Sto stavendo Solo molotov Bisogna chiedere a Trump Di commerciare più armi Scher Trump Gas Che palla il gas Ormai È il nostro peggior nemico Ma tecnicamente qui Dovano mai essere salvi Stanno sparando Ah sì Adesso sì Eh è morto due persone Stanno sparando anche tanto Eh noi stiamo sotto qua Sì io direi Stiamo qua E non dovremmo Macchina Eh nostra A sud Macchina della polizia Merda Ci ha visto probabilmente Pronto? Molto probabile No però sta Eh sono sceso Sì Ci ha visto Ci ha visto Io ti guardo le spalle In caso Niente Occhio che qua dietro Potrebbe esserci gente Stanno sparando a noi Stanno sparando tanto a noi Andiamo dietro agli alberi Immediatamente Ci sto provando Non me lo prenderete Vai La mia Rosy Tornerò da lei Ah si chiama Rosy Ah vedi Scampariamoci dentro qua Vai qua dentro Qua c'è anche il signor Bill Guarda che simpatico Ma dai povero Bill Dalve Bill Sono scesi Stanno arrivando Ah da noi Ti vedi sì Sud ovest Sud Dietro la roccia Ah visto Sì Ci sei? Provo ad andare io No beh ma spariamogli da qua Dammi copertura Dammi copertura Ah no Mi ha sciottato con un colpo L'ho ucciso Bravo Venite a prendermi stronti Dai Dai che ce l'ho puoi fare Ho paura L'ho già L'ho già Ho paura Ok Gas Corri Dove devo andare A nord No dai No hai noto Non puoi morire così Ne abbiamo scappato a quattro volte Non dirmi no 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 Sono morto Aia Eh sesti Ma come sesti Non tutti rimasti uno a uno Eh io direi di non andare verso la città per ora Eh la città ok Io andrei verso il centro Cioè verso sud ovest Perché comunque Il cerchio al massimo sarà vicino lì Dai Quindi di qua Ma dai guarda che c'è Come l'avevi chiamato prima? Luigi? Eh No Beppe non mi ricordo Ciao Questo è Beppe dai Però gli manca la testa Guarda davanti una base militare A parte che c'è un quad là Ah sì Andiamo Non so se c'era prima Andiamo Vuoi andiamo? No ma mi sa che non c'era Siamo passati No non c'era Vogliamo andare? Rischiamo? Dai Per me va bene Io l'unica cosa è che vedo solo il retro Quindi Eh io vedo davanti Se ti schianti mi cago addosso Via zar? Eh oh Via zar? Non sei buono? No Via zar? Andiamo al lago? Facciamo questa città al lago Visto che non mi porti mai da nessuna parte Dai adesso ti porto al lago Grazie Così però tutti ubriachi Tutti ubriachi? Ma oh Ma oh Guarda che scendo in corsa eh Quanto ubriachi No siamo ubriachi Siamo ubriachi Ok Aspetta qui c'è il gas però Eh ma il lago non possiamo raggiungerlo Che palle Vai in discesa Ah no è quello lì Ma non è che c'è il signor orso C'è il mister orso Mamma mia Ma quanto grande la testa Quanto scomodo Quanto ho fatto male tra l'altro Tra l'altro Ma hai distrutto una tenda così? Ah ok Pensavo fossero lo sparo Invece c'era una tenda distrutta Aspetta No è la tenda Ti sembra? Magari c'era qualcuno dentro Ah proprio così le appiattisco Sì sì però le appiattisci E basta Fai le penne Eh non si può però posso fare i salti Aspetta Allora vai Ora ci moriremo per i salti con Quasi Aspetta che mi cappotto provo Wuhuu Ecco Vedi? 60? Ah vedi? No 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 Macchina sopra di noi Visto Eeeh Cosa ha detto? Non lo so Ma che forse l'ha lasciato uno a piedi Sì mi sa di sì No No è ritornato in auto Dopo che ha visto che li abbiamo sparato Oh cavallo Ci stanno sparando Ah sì visto Ah già mi ha colpito Stai attento Prendiamo il coso Andiamoci Oh di qua Oh là Ah bellissimo Se non ci fermavamo lì Eravamo morti Eh sì C'è un aereo sopra di noi No dai è stato bello Fa chi l'artificio Però vogliamo stare sempre qua nascosti Ah bombardamento Sì stavo nascosti Stiamo nascosti Dai E questo era proprio Ti sta bene nascosti Dov'è? E' qua davanti Eccolo lì Aspettiamo il prossimo restringimento Poi andiamo Sì Vediamo dove Questo è sopra di noi però Io mi sposti Sì forse sì dai Un po' in là Io meno vado Carca manca Questa era proprio super Ah no In verità è comunque qui in là Va bene Sta arrivando a sud Ecco gente A sud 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 ovest Dietro le rocce là Ahia me l'ho colpito Cosa facciamo Corriamo dentro la discarica Eeeh Sì Pronto Stanno andando verso il gas loro Andiamo E gli stanno anche sparando Vai andiamo Vai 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 Ok che dovremmo spostarci No non è qua Ah tu entri così spavando Sì sì Era tutto disduvante Sì sì fa culo Uno shotgun Sono io che scelgo come entrare Andiamo Oh Sono qui vicino Un è morto Sono qua dietro tipo Vediamo come avanza il gas Eh ovest Qui dove siamo noi No sta arrivando Corri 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 Vai ovest Auto La vedi Vista vista Eeeh Qui ci tocca Bomba Tenla d'occhio Tenla d'occhio Tenla d'occhio Tenla d'occhio Arriviamo prima Agli alberi Arriviamo prima Agli alberi Ok Ok Eh davanti a noi c'è gente Merda Dietro la roccia lì Davanti a noi Coprimi Coprimi che vado la roccia lì a sinistra Ok Viste È sceso qualcuno nel gas Abbiamo il gas dietro Ah merda Eh Mi hanno ucciso Eh ma il gas ci ha fatto correre troppo Eh sì Ti avevo detto che era Esta Quinti Quinti Infatti Infatti Dai è andata abbastanza bene Quinti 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 Grazie a tutti.